però ci sono state delle divergenze ma puoi parlare anche con quello lì ah scusa ma che mi dimentico sempre no siamo dell'Emilia Romagna dai facciamo un bel duetto aspetta facciamoci dare il là dal maestro ecco pronto maestro? è là anche per te guarda che succede? che sta succedendo? che succede? parlava della maratona di New York io l'ho fatta davvero tu corri o nuoti? io nuoto ti piace di più nuotare? mi piace di più nuotare allora la canzone maestro grazie perché mi eri vicina ancora prima di essere mia e perché vuoi un uomo amico e non uno scuro vicino a te grazie che vai grazie che vai per la tua strada piena di sassi come la mia grazie perché grazie a te grazie a te Perché tu, anche lontano, tendo la mano e trovo l'arrivo. Con te ogni volta è la mia prima volta, non ho paura vicino a te. Grazie perché non siamo soli, non siamo soli. Grazie per te. Vivere ancora non fa paura solo con te. Grazie perché, anche lontano, tendo la mano e trovo l'arrivo. Tengo la mano e tu ci sei qui. Grazie. Grazie. Questa. Laura. Fantastico. Grande. Grande in Italia. Eeeh, grazie. Grazie all'orchestra Grazie veramente Grande in Italia e anche grande in tutto il mondo Non partirai mica subito per questo tour mondiale tu Ma tu pensi che io me ne vada adesso senza fare un'altra canzone? Dai dai Io ritornerò Ricordati Ci vediamo dopo Ciao Laura Ciao